Alessio Boni, che da mesi sta preparando con noi questo momento, ha dovuto confrontarsi proprio nelle scorse ore con un problema di salute abbastanza serio, per cui repentinamente si è trovato costretto a annullare tutti i suoi impegni estivi, compreso quello di Sanremo, che era cronologicamente il primo in ordine di tempo. E in questi casi cosa si fa, oltre che, come dire, doversi confrontare con lo sconforto, la disperazione, il disorientamento? Si pensa a delle soluzioni, e tra queste soluzioni ovviamente ci sono le persone in qualche modo vicine, gli amici. Ed ecco che appunto il nostro telefono cellulare si è indirizzato verso il numero di telefono di una coppia che beatamente stava godendo le proprie vacanze, e abbiamo inteso appellarci alla loro disponibilità per regalarci la possibilità di mantenere viva questa serata. Ed è grazie a Maria Amelia Monti e Edoardo Erba, una coppia straordinaria a cui va il nostro applauso. Di grande popolarità e straordinario talento. Il suo compagno Edoardo Erba, conosciuto soprattutto per i tantissimi testi teatrali che ha saputo donarci. E sarà con loro che facciamo questa cavalcata di parole e musica. La musica sarà quella che abbiamo già assaggiato con la straordinarietà di questo trio che è alle mie spalle: Celeste Gugliandolo, Alessandro Rosella e Simone Campa, un gruppo che abbiamo costruito per l'occasione. Le parole che abbiamo scelto grazie alla preziosissima, insostituibile consulenza di Giuseppe Conte, che mai smetterò di ringraziare per la vicinanza di questa iniziativa, sono quelle di tante voci che hanno dipinto il nostro Mediterraneo, ovviamente. Mare. Ma affaccio alla finestra e vedo il mare. Vanno le stelle, tremolano l'onde. Vedo stelle passare, onde passare. Un guizzo chiama, un palpito risponde. Ecco, sospira là, qualita il vento. Sul mare è apparso un bel ponte d'argento. Ponte gettato sui laghi sereni. Per chi dunque sei fatto? E dove meni? Giovanni Pascoli. Bello di fame e di sventura, baciò la sua petrosa Itaca, Ulisse. Tu, non altro che il canto avrai del figlio, o materna mia terra. A noi prescrisse il fato e lacrimata sepoltura. Ugo Foscolo.